Allora, volevamo ringraziarvi per quest'anno trascorso insieme, vero? Certo! Volevamo augurarvi buon anno! Buon anno con tanta figa e tanto pelo! E poi? E poi andate a fangulo! Oh, buon anno a tutti coccodrilli! Tirlo qui, tirlo qui! Oh, io te la tiro qui! No, infatti! Ma me lo ho! Cicino no! Quando sto a fare le cose, me lo rompio i coglioni! Io te la tiro, mica te scherzo! Ah! Volevo capire una cosa! Ma tu non ne capis niente! Te la levo di coglioni! Quindi questo è il dentro dei cappelletti? Eh! Che c'è messo? Ci ho pisciato! Buoni! E poi dopo che c'è fai? Oh! Eh? Dopo? Adesso c'è cacca! Beh, non male! Eh? Eh beh! Quindi consigli sta procedura prima dei pisciacci e poi dei cacacci? Oh, basta che si fermi che le mani! Vabbè! Lo consigli? Sì, ma spero che le mani perché tutta la padella ti tiene! Quindi consideri anche di farli in maniera aggressiva? Eh? Sì! Ok, grazie! No, perché me le chiedono le ricette! Io, siccome sono molto disponibile, io lo devo di! Ragazzi, state attenti! State attenti! Se c'è qualcuno che sposta il piatto... E se non cacciavi dentro la trippa? Eh? Ecco, quindi se sposti il piatto cacciavite sulla trippa! Quindi io vi sto dando tutte le nozioni giuste per fare anche voi cappelletti! Perché? Che vuoi mangiare? Ma vuoi fai... Mangia questo, tol! Il pandoro del... Mangialo tu! È il pandoro del gattino, dai! Mangia il pandoro del gattino! Mangialo! Ma che stai a fare o no? Che stai a guardare? Che guardo! Che stai a guardare? Oh, adesso non sono trasmesso! Ma che stai a guardare? Niente! Che guardare? Vado a camminare! Che guardare? Che guardare? Che guardare o no? Che guardare? Che guardare? Che guardare? Porta su due colacolo! Ma che guardare? Dime che guardare? Una bianca e una verde! Che guardare? Guardatelo come parte! Allora, volevamo sapere i buoni propositi per il Natale. Quali sono? Che te te ne fai un culo! E te te ne fai un culo e te te ne fai un culo! Oh, bellissimo anch'io! Oh, eh! E quindi? E quindi? E quindi te ne fai un culo! Fantastico! Un'altra parola non ce l'è? Non ce l'ha! Guardate la luce! Mangia il bambotto! Che stai a fare? Che stai a fare? Che stai a fare? Eh? No! Tu stai a fare i capelletti e vai! Che stai a fare? Scusa, eh! Ma che stai a cercare? Tutto questo! Che stai a cercare? No! Non ce l'ha mai! Vai via! Che stai a fare? No, ce l'ho fa! Dimmi che stai a fare? Che stai a fare? No, ma aspetta! Che stai a fare? Che stai a fare? Oh! Fermi! Tu vai via! Che stai a fare? Mamma mia che tu non puoi fare male! Mamma mia! Che stai a fare? Non è un calanato che ci stai a fare? Guardate quanto sei bravo! Là, là, là! Cominciate a trupire da capo! Scemo! Ma che? Ma guardate lì, pare il campo lavorato! Ma che stai a fare? Ma che stai a fare? Ma che stai a fare? E tu mi stai a fare? E tu mi stai a fare? Avrà una parabola! Ma che stai a fare? Che stai a fare? Questo ormai non ne parla a fare niente! È certo! Ma immaggia la croce! No! Ma guardatevi come è lui! È il più bravo! Fermi te! No, no, là! Fermi! Fermi! Oh! Te la dòs' addio, campo! Campi! Ah! Il figlio davanti! Ma io lo... Un po' così, no? O no? Ma vaffanculo! Ma te il figlio è un punto mio! No, le minacce no! Ma quanto è buono, ragazzi! E' un po' così, no? E' un po' così, no? Ma che cazzo c'è? Sto stroncio! Sto stroncio! Ha messo la carta velina! L'ha messo a pembrolia! Toh! L'ha messo bene! Toh! Vaffanculo! Fai a buffare con tutto questo pane! Non mi vuoi mangiare tu! Non mi vuoi mangiare un peccetto a buffe tu! Se fai la scarpetta da nuora! Ma ti vergogni un pochino? Non mi vuoi mangiare il pane! Ha le tattue? Non mi vuoi mangiare! Che c'è mangiare? Eh? Oh! Non mi vuoi mangiare! Eh? Oh! Oh no! Oh no! E mi rompi i coglioni! Se la voglia! Fammi mangiare! La periscola ce l'ha! Che c'è? Ma il piano no! E come nebbia in carico fai via da loro? Ce l'hai periscola? Sì! E allora passala! È alta! Eh? È alta! Bianca? Sì! Come stai a ria? È alta! È meglio alta che bassa! E valigio allora là? Allora la butto! Eh? La butto! La butto è la la anche tu! Sì! Sì! Carico! Ma che sei matto da loro? Questa ce l'ha periscola! È persa anche questa! Billerol! Sì! Sì! È persa anche questa! Dio! Camp! È persa! È persa anche questa! Billerol! È persa anche questa! Guarda che... Ah merda! È brutto perde! Oltre di qua! Sì! Oltre di qua! Sì! Ma che gli ha dato il capo dentro? Tutti! No! Tutte onde che gli ha dato? La lacca! E come mai? Perché mi stavano dritti! No! Sentiti qui che il capo... No! No! Sentiti qui! Quando è la lacca? Quello che succede? Sentiti qui! Non la dà mai! Adesso ho sentito questa cosa! Eh! Quando dormo mi si adderizzano! E sta fermo! Giusti i capelli! Mi sono dritti di capella adesso! Sì! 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 Sì!